Il Mistretta si aggiudica il match di recupero contro la Nuova Rinascita Patti, gara che lo scorso 12 gennaio fu sospesa alla fine del primo tempo sullo 0-0 per le avverse condizioni meteo e oggi pomeriggio, nei 45 minuti restanti da giocare, riesce a centrare una vittoria importantissima che proietta i biancoazzurri nuovamente in zona playoff. Dopo la traversa colpita dai pattesi con Neressi in apertura, il Mistretta passa al primo vero affondo quando Ducure risolve una mischia in aria dagli sviluppi di calcio piazzato e col destro batte Puzzo, facendo così Mistretta 1, Rinascita Patti 0, e per il classe 2001 Mastratino si tratta della settima rete, la seconda consecutiva in campionato. I locali avrebbero poi la chance di chiudere il match con Salerno, ma il bomber di casa prima si inceppa sul più bello, subito dopo il suo colpo di testa è salvato sulla linea di porta e infine la sua conclusione col destro è respinta in tuffo da Puzzo. I pattesi tentano nel finale il tutto per tutto, ma D'Amico dice di no al tiro di Mamadou. Il Mistretta sale in classifica a quota 28 punti e si porta al quinto posto nel girone B di promozione, mentre la squadra pattese rimane al terzultimo posto in piena bagarre playout con 10 punti.